Ieri uno dei miei followers mi ha posto una domanda. Ma chi erano esattamente i Cimbri? I Cimbri erano un popolo originario della provincia dell'Immerland, regione dello Jutland, in Danimarca, che nell'ultimo quarto del secondo secolo a.C. si trovano costretti ad abbandonare le proprie terre, che erano state devastate e rese inabitabili da una serie di tremende inondazioni. Appena si mettono in movimento, i Cimbri si federano con un altro popolo, i Teutoni, loro vicini, anch'essi in procinto di migrare per i medesimi motivi. Queste due realtà migranti, i Cimbri e i Teutoni, a loro volta accorpano una terza realtà, la tribù degli Ambroni, originaria delle isole Frisone, in Olanda. Anche costoro stanno migrando poiché le loro terre sono state sommerse dall'innalzarsi del livello del mare. Siamo probabilmente dinanzi ad un fenomeno esondativo che deve aver interessato la costa sud-occidentale della Danimarca e parte della costa olandese, lungo il litorale dell'odierno mare di Wadden e mare di Zuider. Queste tre tribù, durante il loro girovagare per l'Europa alla ricerca di una nuova patria, si scontrano più volte con i Romani. La prima volta in Carinzia, a Noreia. La seconda volta ad Arausio, Orange, in Francia. E in entrambi i casi infliggono alle legioni delle sconfitte schiaccianti che prostrano completamente l'intera macchina bellica romana. Misteriosamente i barbari non sfruttano l'occasione e dopo aver sconfitto 2 volte i romani continuano a girovagare per l'Europa cercando nuove sedi dove stabilirsi. Si separano, si uniscono di nuovo, si separano nuovamente e infine puntano verso l'Italia, ma come ben sappiamo verranno sconfitti da quel genio militare che fu Gaio Mario. I Teutoni ad Aquae Sextiae, en Provence, in Francia. I Cimbri a Vercelle, che non è la Vercelli odierna in Piemonte, ma una località non ancora ben identificata, ma probabilmente da collocarsi tra la provincia di Mantova e quella di Rovigo. Ma queste popolazioni del nord Europa erano Celti o erano Germani? Intanto cominciamo subito col dire che le stesse fonti classiche ci forniscono dei dati contrastanti. Per Floro e per Appiano si tratta sicuramente di Galli, quindi Celti, mentre al contrario per Giulio Cesare e Plutarco si tratta di Germani. Plutarco però è lo stesso autore che nella vita di Sertorio scrive come questo luogotenente di Gaio Mario si fosse introdotto per un'operazione di spionaggio all'interno del campo dei barbari camuffato da Celta. Ci viene incontro fortunatamente Eutropio, che scrive con tutta naturalezza che la realtà migrante era composta parimenti da Celti e da Germani. Siamo infatti di fronte ad un fenomeno di etnogenesi abbastanza comune per l'Europa centrale, che continuerà fino al tardo antico e alle invasioni barbariche, durante il quale è molto ben documentato. Qualunque realtà migrante che attraversasse l'Europa alla ricerca di nuove sedi finiva per magnetizzare ed accorpare tutta una serie di piccole realtà composte dagli scontenti, dai reietti e dai disperati dei popoli con cui entrava in contatto. Quindi, se i Cimbri e i Teutoni e gli Ambroni, sicuramente quando sono partiti dalle loro sedi in Danimarca e in Olanda, appartenevano alla cultura dei Germani, dopo aver attraversato le terre dei Boi, degli Scordisci e degli Elvezzi, si sono trovati progressivamente ad accorpare tutta una serie di bande guerriere e nuclei familiari di cultura celtica. Posidonio lo scrive chiaramente, parlando di come i Cimbri e i Teutoni, attraversando la terra degli Elvezzi,
l'odierna Svizzera, si trovassero a federare due interi cantoni di questo popolo celtico, i Tigurini e i Tougheni. La realtà multietnica e multiculturale dell'entità migrante ci è chiara anche dal nome di alcuni dei suoi condottieri, che non sono germanici, bensì celtici. Abbiamo un Lugius, che significa luminoso, un Boiorix, il re terribile, un Gaisorix, il re del giavellotto. Si tratta, tutti e tre, di nomi celtici, non germanici. Ecco quindi una realtà che può essere definita parimenti celtica e germanica. Che legame c'è tra i cimbri affrontati da Gaio Mario e quelli che tuttora vivono in Lessinia e sull'altipiano di Asiago? Nessuno. Si tratta di un luogo comune duro a morire, ma la parentela tra i due popoli in realtà non poggia su alcuna base storica. Si tratta di un mito nato nel 1800, un periodo nel quale in Italia si ricercava per ogni singolo paese, villaggio o comunità un qualche legame con la storia romana, in funzione nobilitante. In realtà, analisi genetiche fatte sia sulla popolazione cimbra di Asiago e della Lessinia e l'odierna popolazione dell'Immerland danese hanno mostrato sostanziali differenze. In più, il nome stesso dei due popoli, sebbene apparentemente identico, ha due origini diverse. I cimbri di Gaio Mario debbono il loro nome alla parola germanica Himroz, che significa il popolo, gli abitanti. I cimbri di Asiago e della Lessinia debbono il loro nome alla parola germanica Zimbar, che significa taglialegna, così come nell'inglese moderno timber significa legna da ardere. Infatti si tratta dei discendenti di taglialegna bavaresi insediatisi in Lessinia e ad Asiago durante il Medioevo. Questo è quanto, e se anche voi avete delle domande scrivetele pure nei commenti in basso. Grazie.